Occhio che sta arrivando. Ma tanto io non cado. Prima o poi cadi, fidati. Io sto a sinistra e non mi becca. Allora ragazze, se aprile voi lo dovete sfondare. Hilda, noi siamo tre giudici, dobbiamo essere imparziali. Dobbiamo farlo impazzire, Giulia, se non altro perché è un maschio sessista. Ci guarderanno tutti il 6 aprile. Sarà divertente. Voglio farmi guidare solo dalla legge. Ma è per questo che ci dovete andare giù duro. Io sono per la legge. Ci sono, so io cosa fare. Non trattiamolo male, non urliamo, anzi, mentre lo giudichiamo, ci mettiamo questi. Che cosa sono? Capezzoli finti. Che cosa ha in mente? Lo voglio colpire sulla sua debolezza. Glieli attacchiamo in fronte mentre lo interroghiamo? È presente la sua fissa per le tette? Sì. Mentre lo giudichiamo? Voglio proprio vedere se avrà il coraggio di guardarci negli occhi. Ma perché non avete messo fiori dentro al teatro Ariston? È Festival di Sanremo senza fiori di Sanremo, è una vergogna. L'avevo fatto pure a buon prezzo quest'anno. 1.000 euro a rosa! Che volete di più? Ve l'ho messo 200 euro in meno dell'anno scorso! È lo scandalo! Ed ora, per i 150 anni dell'Unità d'Italia, un omaggio canoro alla storia del nostro grande paese. La RAI non ce lo voleva far fare, ma Sky 1 ci ha detto sì. Vai, tutti uniti, dai, per festeggiare l'Unità d'Italia con le canzoni che rappresentano due opposti pensieri politici. Bella Ciao e Giovinezza. Di autori anonimi, Giovinezza canta Pierluigi Bersani. Vai, tutti uniti, Pierluigi, vai. Giovinezza, internazionale di bellezza, dalla falce col martello, il tuo canto squilla e va. Dell'Italia nei confini si alza una bandiera rossa, ce lo ha detto Che Guevara, avanti popolo alla riscossa. Bolscevichi non si andrà alla gran festa dell'unità, contro i padroni ed il sorfuso si sta alzando il pugno chiuso. E adesso, per par condicio, di Gotha Blank, Bella Ciao, canta Umberto Bossi. Dai, tutti uniti, Umberto, vai. Stamattina mi sono svegliato ed ero tanto felice ed infervorato. Una mattina, che sogno strano, tutto il mondo era padano. Il Bonard l'era padano, anche l'Arkansas, il Texas, l'Idaho, il Mozambico era padano, anche la Cina e il Bangladesh. Tutti padani di ogni colore, dall'Ungheria, la Serbia, il Turkmenistan, tutti padani di ogni colore, mi dichiaravan tanto amore. Però poi dopo mi sono svegliato, davanti era accesa la mia TV, c'eran Bersani, poi Nichi Vendola, D'Alema, Renzi e anche Beltrò. Ho vomitato. Pierluigi, pensa a prendere il polisole piuttosto, che c'hai un colorito. Ma è inutile, Nicky, com'è il sole, non attacca. E allora la prossima volta vai sulla neve con Bossi, va. Oh, Nicky, non fare il geloso. Faccio la corte alla Lega, ma non è niente di serio. Lo sai che non mi voglio impegnare, neanche con te. Non credo più nella coppia, ma in una grande coalizione. Sei il solito maschio cacciatore, guarda.
E allora tu hai detto che preferisci la Bindi a me? E certo, cosa credi? Che resto lì a guardare mentre tu vai in giro a fare il cascamorto con Bozzi? Anch'io mi do da fare, che ti credi? Sono ancora giovane. Se pensi di farmi ingelosire così ti sbagli di grosso, Nicky. Ma con la Bindi vi siete già visti? Parlati? Quando? Rispondi, quando? Ed ora, amici, una star che al suo debutto ha sconvolto gli equilibri. L'uomo dalle mani pulite, di D'Ambrosio, da Vigo Borelli, ti tirano Di Pietro. Canta Antonio Di Pietro. Vai, tutti uniti, Tonino, vai, vai. Se sei ladro, ti prenderà Di Pietro. Se sei ingiusto, ti prenderà Di Pietro. Se di sinistra sei o a destra te ne vai, Di Pietro fra le palle ce l'avrai. C'è l'articolo 321 bis, comma 4, postilla 2 più 2 che ne riportava e ti prenderà Di Pietro. Se Mariuolo e ti prenderà Di Pietro. Se poi c'è nel tuo cuore l'Italia dei valor, Di Pietro sarà il tuo predicator. Sarà così, finché ci sto, sarà così. Il 6 aprile non andrò in tribunale. La Lega è coesa. Vado avanti. Ho i numeri. 6, 4, 11. Terno secco sulla ruota di Milano.